Ci sono gesti che non hanno bisogno di parole, soprattutto quando arrivano da una mamma, e si trasformano in momenti che resteranno impressi per sempre. Sophie Codegoni ci ha regalato una scena di una dolcezza rara, tutta dedicata alla sua piccola Céline. Un momento semplice, spontaneo, ma capace di commuovere anche i cuori più duri. E voi, ricordate il gesto più tenero che avete fatto da mamme o che avete ricevuto da figlie? Rimani con me fino alla fine, perché questo video scalda il cuore in un modo che non ti aspetti. Sophie, elegantissima come sempre, ha condiviso con i suoi follower un momento davvero speciale. Tra una carezza, uno sguardo pieno d'amore e quel modo unico di sorridere alla sua bambina, ha mostrato cosa significa essere mamma, nel senso più vero e puro. Niente eccessi, niente filtri, solo amore. La piccola Céline, con quegli occhioni curiosi e pieni di luce, si gode ogni attimo, come se capisse tutto. E in fondo forse lo capisce davvero, perché certe emozioni non hanno bisogno di essere spiegate. Si sentono, e basta. Sophie non è solo un volto televisivo, è una donna che, da quando è diventata madre, mostra un lato nuovo, autentico, toccante. E questo video lo dimostra ancora una volta. Se anche a te ha fatto venire i brividi, lascia un like, racconta nei commenti il tuo momento più dolce da mamma o da figlia. E condividilo con chi ha bisogno di un po' di tenerezza oggi.